A te, gobiato Giuseppe, strette della tribolazione, fiduciosi ricorriamo al tuo pagiocinio, dopo quello della tua santissima sposa. Dei per il sacro vingolo di carità, che ci singe l'Immacolata, Vergine Maria, Madre di Dio, e per l'amore paterno, che portai a far goletto Gesù, così vuole difendere la Santa Chiesa di Dio, di ogni diri e di ogni versità. A così virtuosamente possiamo vivere con la fede, con l'amore, possiamo morire l'eterno abbiato e tutti, oggi e sempre, in terra e in terra. Amen. Gambino, Francesca, nome di signorina. Va caro, vedo va. Vedo va va caro, Gambino, Francesca.